Grazie, la parola ad Angelo Grimaudo. Un tema fondamentale per qualunque movimento politico nuovo è la creazione di una classe politica dirigente che oggi manca alla Sicilia. Le opportunità che ha la Sicilia non sono opportunità percorribili se non attraverso la formazione di una classe dirigente adeguata. Sento parlare da più parti di differenza tra governo tecnico e governo politico, quasi che chi fa politica non ha le capacità tecniche, quasi che chi ha dimostrato nella società di avere delle capacità tecniche, culturali, non sia in grado di interpretare i bisogni della gente. Questo è un errore di prospettiva che va rimosso. Questo è un errore di prospettiva che riporta il tema centrale sulla capacità non della classe dirigente di misurare il consenso della base, quanto piuttosto quello che la classe dirigente deve essere essa misurata dalla base. Oggi è venuto il momento in cui una democrazia deve sapersi rinnovare e se è tale, appunto, devono ribaltarsi i termini del rapporto tra i governati e i governanti. Una forza politica che interviene in questo momento storico deve prendere atto che se non si rimuove il problema di un sistema elettorale che blocca la rappresentanza politica da parte delle proposte politiche emergenti nella società, non ci sarà spazio per una forza politica terza rispetto al Partito Democratico e rispetto al Popolo delle Libertà. Chiedo che questa costituenda forza politica prenda posizione sul tema del sistema elettorale. Proponiamo che questa forza politica auspichi il varo di un sistema elettorale proporzionale che affronti il problema della molteplicità dei partiti attraverso una soglia di sbarramento minima, ma che consenta comunque di far emergere le nuove forze politiche che oggi si formano dentro l'agone politico, e mi riferisco al terzo polo, e nella società, e mi riferisco ai movimenti delle forchette rotte, ai movimenti giovanili che rivendicano uno spazio che oggi non hanno. Bisogna dare sostanza al terzo polo, bisogna dare sostanza politica ad una posizione politica appunto che si discosta dal bipolarismo che ha ammorbato il sistema politico italiano, che lo ha bloccato. Siamo in una condizione nella quale non possiamo più aspettare. Dobbiamo correre, dobbiamo dare il giusto spazio alle forze del lavoro e dell'impresa, dobbiamo dare giusta voce alle forze giovanili, dobbiamo essere conseguenziali nell'edificazione di una classe dirigente che provenga dalla società e che non venga imposta dai quadri di partito. Nuova Politica è una fondazione che abbiamo appunto costituito da quasi un anno e che opera in tutta la Sicilia. Nuova Politica auspica appunto un rinnovamento della politica intesa come azione politica e come classe dirigente. Nuova Politica è un raggruppamento di associazioni che vuole essere protagonista di questo momento, ma vuole anche il suo spazio.